Ciao a tutti carissimi amici del Go e ben ritrovati in questa nuova pillola. Poniamo che vogliate raggiungere la vetta di una montagna inesplorata perché ve lo siete fissato come obiettivo. Provando le varie strade, inerpicandovi per la montagna, alla fine riuscite a raggiungerla e riuscite a tracciare un sentiero sicuro che vi porta precisamente dalla valle alla vetta senza fare grossi sforzi e raggiungere quindi il vostro obiettivo finale, che è la vetta. Poniamo che questo sentiero che voi tracciate, per molti secoli, se non per molti millenni, resterà conosciuto come la miglior strada, il miglior sentiero utile a raggiungere la vetta, che è l'obiettivo. Può succedere però che qualche altro avventuriero, qualche altro viandante si dia sempre come obiettivo il raggiungimento della vetta, però voglia provare delle strade diverse. Ecco che può trovare dei sentieri altrettanto validi, magari altrettanto faticosi o faticosi in equal modo come quello che avete trovato voi, che però danno l'opportunità di avere anche altri vantaggi durante l'ascesa. Per esempio, seguendone uno si vede un panorama, seguendone un altro si vede un altro tipo di panorama, seguendone un altro invece ricco di piante di bosco si possono raccogliere anche delle fragoline, eccetera eccetera. Però tutti quanti alla fine questi sentieri raggiungono la vetta, che è appunto l'obiettivo finale. Diciamo quindi che tutti questi sentieri che si sono trovati sono la strada più comoda e più sicura per raggiungere la vetta, che, lo ripeto, è il nostro obiettivo finale. Poniamo però che tutte queste strade, tutte queste vie che sono state aperte e scoperte rimangano a conoscenza solo di un ristretto gruppo di viandanti e molti altri viandanti self-made vogliono raggiungere la vetta, però non conoscono quei sentieri e decidono di fare a modo loro. Probabilmente riusciranno a raggiungere la vetta, ma si stancheranno tantissimo. Alcuni di loro invece nemmeno riusciranno a raggiungere la vetta, che è appunto l'obiettivo finale. Ecco, tutta questa storia che vi ho fatto, cercando di renderla quanto più terrena possibile, è l'approccio che si deve avere quando si pensa ad un Joseki. Siamo finalmente arrivati a parlare di Joseki in modo diretto. Questa pillola che sto facendo è solo per darvi un'infarinatura di base, perché non voglio addentrarmi adesso sui Joseki, perché sono un argomento interessante, lungo, difficile e che bisogna prendere col piede giusto. Il Joseki non va imparato assolutamente come se fosse una poesia da recitare a memoria, per tutta una serie di motivi che andremo a vedere. Il Joseki è uno di quei sentieri e la montagna è l'obiettivo finale che dobbiamo raggiungere con il nostro Joseki. Per cui, sin da quando posizioniamo le nostre pietre sul Goban, per esempio nelle aperture, nei Fuseki, e decidiamo di giocarle per esempio nell'Oshi o nel Sansan o nel Komoku, dobbiamo già avere in mente che quella pietra che abbiamo messo giù dovrà avere un destino e questo destino sarà deciso da come giocherà il nostro avversario, ma da anche come decideremo di andare avanti noi con la nostra partita. Una cosa che ho sempre odiato nello studio del Go, per così dire, in realtà non è che l'abbia mai odiato nel senso stretto del termine, però molte volte quando chiedevo a qualcuno che ne sapeva più di me come si fanno i Joseki, e tutti mi rispondevano, giustamente mi rispondevano, i Joseki vanno fatti a memoria, però bisogna capire perché si fanno determinate mosse. Ok? Questa frase, che di suo ha un senso, in realtà era molto criptica, perché bisogna capire perché si fanno quelle mosse.
ok? Ma cosa dovrei capire? Soprattutto se sono un neofita e se non riesco a distinguere la forza e la potenza che può avere una pietra giocata di un punto piuttosto che un altro. Allora io, dopo anni di esperienza, della mia modestissima esperienza, ho cercato di riformulare questo concetto per farmelo piacere e farlo capire un po' di più, e ho deciso appunto di condividerlo con voi. In realtà il Joseki va imparato a memoria come sentiero per arrivare sulla cima della montagna, certo, però trasformerei questo "ma bisogna capire perché le pietre vanno messe così", lo trasformerei appunto in "dobbiamo avere ben chiaro l'obiettivo finale". Questo perché? Perché se per esempio noi dobbiamo fare un Joseki in cui abbiamo deciso di immedesimarci su Luchu Ryu, per esempio, no? Dove dobbiamo fare una fortissima influenza verso l'esterno, in base a come giocherà il nostro avversario dobbiamo sapere tutte le sequenze che il Joseki prevede per arrivare a fare influenza. Tutte queste sequenze sono i famosi sentierini che ognuno dei viandanti aveva tracciato per arrivare alla vetta, ovvero il nostro obiettivo, ovvero fare influenza. Se invece il nostro obiettivo è fare territorio, faremo tutte quelle mosse che ci daranno l'opportunità di avere il territorio. Cosa ne scaturisce di conseguenza da tutto questo ragionamento? Ne scaturisce che se tra i due giocatori uno dei due non conosce il Joseki, ma si arrangia con metodi suoi, dovrebbe risultare relativamente semplice trovare delle mosse che non sono previste nel Joseki, nella sequenza canonica, per poter raggiungere il nostro obiettivo. Infatti, uno dei problemi che molti mi hanno chiesto in merito ai Joseki, ma penso che sia alla luce del giorno, insomma, sì, però io faccio il Joseki, lo so anche a memoria, ma quando trovo un avversario che non lo sa a memoria, mi fa mosse che non sono previste nel Joseki, vado in crisi perché non so che mosse fare. Tutti questi argomenti li affronteremo con il prossimo capitolo del libro di Toshiro Kageyama, e lo farò spiegare da lui perché io non voglio assolutamente inquinare con idee mie, o diciamo con idee troppo mie, questo argomento che è molto delicato. Però andremo adesso a vedere un attimino sul Goban un paio di esempi per cercare di concretizzare un pochettino quello che vi ho detto fino adesso. Andiamo a vedere. Facciamo allora questo piccolo esperimento. Apriamo con un Oshi, ok? Tipicamente la risposta all'Oshi è il famosissimo Kakkari in questa posizione qui. Che Joseki sceglieremo? Ok, non è che dobbiamo buttarlo lì a caso, deve essere sempre confacente a quello che è il nostro obiettivo finale. Quale dei sentieri che si arrampicano sulla montagna andremo a percorrere? Poniamo, come vi dicevo prima nell'introduzione, che il nostro scopo sia quello di voler impostare una partita sull'ottenere una grande influenza verso il centro. Ecco che un Joseki, che potrebbe essere considerato canonico, quindi uno dei sentieri, potrebbe essere questo. Se anche Bianco lo conosce, allora sa che ha una serie di opportunità, però generalmente una delle più indicate è quella di andare subito nel Sansan. Nero conosce pure il Joseki, allora tipicamente la risposta di Nero è questa. Brevissimo, ok? Bianco probabilmente riesce a vivere in questa posizione e a farsi anche due occhi e qualche punticino. Nero comincia a buttare le basi per fare un'influenza. Si verifica quindi anche un altro dogma del Joseki, che è quello che dice che alla fine dello stesso il vantaggio c'è sia per un giocatore che per un altro. Ma poniamo che Nero voglia fare una cosa diversa, ok? Per cui sempre a questo Kakkari di Bianco che è tipico, Nero voglia invece rispondere in un'altra maniera. Allora, il classico Joseki, e per classico intendo che è un Joseki che va sempre bene, ma soprattutto è
il primo che si impara perché genera del territorio, dell'influenza che va bene per entrambi i giocatori, è questo che abbiamo visto qualche altra volta. Si cominciano a creare le ali, vedete, da una parte e dall'altra, entrambi fanno del territorio e dell'influenza verso il centro. Quando sceglierò di usare questo Joseki, ovvero quando sceglierò di percorrere questo sentiero per arrivare in montagna, quando ho voglia di fragolini di bosco, quando ho voglia di vedere un bel panorama, quando ho voglia di non incontrare animali feroci, ogni sentiero ha la sua percorrenza, ma tutti i sentieri, ricordate, portano alla cima, che è il nostro obiettivo. Vediamo adesso un falso Joseki, per così dire, ovvero una mossa col trucco che dimostrerà come nero, sacrificando un po' di punti all'angolo, riuscirà a guadagnare una potentissima muraglia che andrà verso il centro. È un Joseki, chiamiamolo così, famosissimo, viene classificato tra i Joseki, però in realtà è la dimostrazione di come un giocatore che non conosce il Joseki e muove le sue mosse solo a buon senso può trovarsi con un pugno di mosca alla fine e in difficoltà. Eccolo qua. Si chiama 19 Points Tricks Joseki, ovvero il trucco dei 19 punti. Cosa succede? Se noi apriamo nel Fuseki con una posizione sul Komoku, in questa posizione qui, generalmente un approccio di bianco è sul Kakari in questa posizione. Ecco che nero decide di fare una pinza in questa posizione e bianco voglia sfuggire verso il centro in questa posizione, perché così esce e minaccia quella singola pietra. Ecco la mossa col trucco di nero. Nero si mette in questa posizione. Adesso entrate nell'ottica che nero conosce bene il sentiero che porta alla cima della montagna, invece bianco non lo conosce e si vuole far trasportare dal proprio istinto. Tutte le mosse che vedrete adesso che farà bianco saranno mosse di uno che va a istinto, mentre nero risponde con carne di testa, per così dire, nel senso che lui conosce bene tutta la sequenza che dovrà fare bianco per poter raggiungere l'obiettivo finale. Quindi dopo una mossa del genere bianco potrebbe interpretarla come un errore da punire. Come lo punirà? Andrà sopra in questa posizione. Nero blocca, bianco minaccia taglio in seconda linea, nero finge di volersi salvare in questa posizione, bianco protegge, nero finge di voler scappare per creare un po' di spazio per vivere, bianco blocca. Tutte le mosse di bianco, vedete, sono mosse istintive ma che hanno senso, nel senso che bianco non vuole farsi perdere la scolpacciata che può avere lì. Nero taglia, Atari di bianco, nero scappa, bianco sicuramente vuole assicurarsi il bottino da quella parte lì, nero tenta di voler scappare, bianco blocca, nero taglia, Atari di bianco, Atari di nero, bianco non può fare altro che catturare, Atari di nero, bianco deve salvarsi, nero va su, minaccia di connettersi, bianco divide, nero va giù, minaccia con questo Nozoki di andare a tagliare lì, bianco chiude, nero fa
questa mossa qui. Ora bianco non può fare tenuki, non può giocare da un'altra parte, perché se così facesse nero comincerebbe a ridurre le libertà e nella capturing race vincerebbe nero, catturerebbe prima nero questo gruppo di bianco anziché bianco questo gruppo di nero, per cui bianco è sempre sotto scacco e deve cominciare a togliere libertà al gruppo di nero. Nero toglie una libertà a bianco e bianco è costretto a togliere un'altra libertà a nero. Nero continua, bianco continua, nero continua, Atari, bianco deve catturare nero. Ecco che catturando nero, bianco tra le catturate e il territorio ha 19 punti in questa posizione qui. Ma guardate cosa ha combinato nero di qua. Ecco, questo è annoverato tra i Joseki, ma in realtà è annoverato tra i Joseki per ricordare come una non conoscenza del sentiero, seguendo il sentiero pieno di belve feroci, magari si riesce anche ad arrivare alla vetta della montagna, però pieni di graffi e di morsi. Benissimo, allora dopo questi esempi che ho fatto, non mi resta che salutarvi e ringraziarvi per l'attenzione che avete voluto prestarmi. Rinnovo sempre l'invito a iscrivervi al mio canale di YouTube, scrivermi a questo indirizzo email se volete mandarmi i vostri SGF, seguirmi su Instagram a questo indirizzo dove pubblico molto saltuariamente dei post e delle stories per avere qualche anticipazione, oppure contattarmi direttamente via Telegram a questo indirizzo se volete avere un riscontro più diretto da parte mia. Aggiungo anche che, come avete potuto vedere su un video che ho fatto poco tempo fa, ho lanciato questa iniziativa dove ci ritroveremo tutti a Punta Gro. Vi lascio il link del video in descrizione, quindi nel basso lago di Garda. E se qualcuno di voi è ancora indeciso mi scriva pure, e per adesso siamo già un bel numeretto, dovremo divertirci. Grazie per l'attenzione e buon divertimento con il gioco del Go. Ciao a tutti.